C'entro anch'io, c'entro anch'io. Bentrovati a Centro Anch'io. Nel nostro centro storico c'è via Ezio Calini, la prima a sinistra di via Crispi e che termina poi in via Callegari. E Ezio Calini, sapete chi è? Ve lo ricordiamo noi. Del XII secolo fu probabilmente un capitano crociato al seguito dell'imperatore Corrado. Secondo la leggenda avrebbe preso parte all'assedio di Damasco e per primo sarebbe salito con una scala sulle mura piantandovi l'asta e togliendo una bandiera nemica. L'imperatore Corrado gli avrebbe concesso perciò di fregiare lo scudo con l'arma di una scala d'oro e di una bandiera bianca in campo azzurro. Tornato a Brescia avrebbe ricevuto dall'abate di San Faustino il cappello militare che veniva consegnato al cittadino più stimato. El Printort, l'Eiser Poari, sì o no? Possiamo andare ad interrogare amici che se ne intendono di pneumatici molto bene. Siamo tornati da R.A. Gomme a Ghedi in via Stradaleno numero 10 e c'è qua un cliente storico di R.A. Gomme. Sì. Da quanto tempo? 2 anni. Vabbè, insomma, quindi apprezzi i servizi di questa officina. Sicuramente. E vediamo se oltre ad essere simpatico è anche davvero preparato sul proverbio. È il Printort, caro Luigi, le Eiser Poari. È il Printort, le Eiser Poari. Lo sai tradurre? Sì, il primo torto è essere poveri. Esatto. Beh, no, non ti riguarda, ma basta. Oh, mi fermo qua, non so altro. Non c'è null'altro da sapere. Devo dire che te la sei cavata egregiamente, ma è vero secondo te che il Printort le Eiser Poari non per farti conti in tasca, Luigi? Insomma, però tu non sei, insomma, ringraziando Dio proprio a te. Oh, esatto, no, dai, fortunatamente no. Tu sei sposato? Sì. Allora diventerai povero poco alla volta. Mani. Poco alla volta la moglie, ti alleggerii. Sì, esatto, prosciuga il conto però. Ma no, è brava. Va bene, grazie Luigi. Attenzione Roberto, vediamo se davvero sei cliente da tanti anni, insomma affezionato da R.A. Gomme. Dimmi solo se è vero o no che fanno questi servizi. Pneumatici? Sì. Beh, ma è sbirciato, un po' sbirciato. Allora, vediamo un po'. Motociclette? Sì, motociclette sì. Pure. Agricoltura non la fanno. Agricoltura la fanno perché sono un agricoltore e cambio gomme, pneumatici, trattori, botte, tutto. Assistenza stradale però no, figurati se un gommista fa assistenza stradale. Anche quella mi è capitato quest'anno di chiamarli per un'assistenza, ero qui in paese, sono usciti con il loro furgone e hanno fatto assistenza. Ti hanno portato pure i pasticcini? No, quelli no, se li meritano da me, quindi... Sì. Oh, l'hai detto, davanti a tutto, c'è i testimoni, non te fregare. Vabbè Roberto, tu sei della zona? Sì. Ok. Anche qui da queste parti c'è il proverbio, il motto, è il Printort, caro Roberto. La Eiser Poari, no, non c'entri tu, non è che ho preso ispirazione da te. È vero o no? Sì, è vero. Si scherza un po', però effettivamente già potrebbe essere considerato una disgrazia, o perlomeno qualcosa di antipatico. Purtroppo è vero. Il secondo torto? Boh. Dai, ringraziando Dio, insomma, tutto. Tu di che ti occupi? Hai hobby, passioni, interessi? Ho un'azienda agricola, sono un papà felicissimo, 3 bellissimi bambini, una bellissima moglie, basta. Pure una bellissima moglie, so. Ammazzo, bene, grazie. Allora chiudiamo anche qui insieme a te la nostra puntata qui da R.A. Gomme in via Stradaleno numero 10F a Ghedi, e tu lo sai benissimo perché sei ormai di casa, con tutti i servizi che vedete alle nostre spalle, veniteli a trovare. Grazie, alla prossima qui a Teletutto, ciao.